E' iniziato il conto alla rovescia? Sì, per cosa? No, qui non parte, nessuno va in orbita. Fra quattro giorni, o cinque circa, incominciano le scuole. Io mi sono munito di un'agenda diario, quella di TV Solese Canzoni, eccezionale, piena di annotazioni, veramente un diario che vi tiene allegri per tutto l'anno scolastico. E diario, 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 tempo di scuola, tempo di giovani ragazze alla ribalta anche della canzone, vedi Flavia Fortunato. Presente. Eccola qui, brava, si torna a scuola, eh? Ah no, io sei poco informato. Ah tu non vai più a scuola? Mi riguardi, no? Sei ritirata. Hai finito? Ho finito lo scorso anno. Hai finito, allora ti regalo questo diario, guarda, ti piace, guarda, diario, agenda di TV Solese Canzoni. È perfetto. Per una cantante. Voglio cercare soltanto la mia foto, però. Beh, ti do tempo di un anno, ci sono 365 foto, perché qui al momento forse... Flavia Fortunato, promossa, hai fatto la maturità? Sì, sì, scientifica. Ah, scientifica. Votazione? Numeri, numeri? 56. 56, caspita. Un po' più di te. Ho saputo che lo scorso anno anche tu hai preso la maturità. No, io sono stato rimandato, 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 cioè bocciato, devo rifare il prossimo anno. Ma 56, cioè il massimo è 60. Sì, sì. E questi quattro punti dove l'hai perso? Eh, perché ho fatto tanta strada per poterti rincontrare, allora ho fatto tante assenze. Mi sa che i quattro punti gli hai dati era vera per Sanremo, ma mi sa. Comunque, 56 è un bel voto alla maturità scientifica. Ragazzi, seguite. Flavia Fortunato, anche adesso non studierà più. Però avrò tanti appuntamenti. Tanti appuntamenti. Quindi ne annoterò tutti qui. Tanti, il primo appuntamento di questi ragazzi, pensate, è il 15 e guarda caso, leggi tu... Santa Adolorata. Non capisco, Santa Adolorata, ma l'hanno studiata bene però questa Santa. Spostiamola alla fine dell'anno. Mettiamola alla fine. Magari per i saluti con qualche lacrima. Come se torniamo a fare la Fortunato, è che è qui per rincontrarsi con noi, con voi, con Superclassification. Soprattutto con te, naturalmente. Siamo sintonizzati sempre. Abbiamo questi colori in comune. Abbiamo le stesse ambizioni, io di diventare una star. E io di rimanere qui seduto, tranquillo. Io avrei l'ambizione di avere tutti quei riccioli, ma... E magari il cappello di Ian Friboga. È mal riposta questa mia ambizione. Ma come li curi questi riccioli? Basta soltanto non pettinarli e lavarli spessissimo. Ho capito, va bene. Rincontrarsi, perché? È una canzone un po' così, è più impegnata dalle altre, è vero? Beh sì, credo che ci sia un po' una maturità maggiore, la maturità anche scientifica e quella musicale, anche vocale. È una canzone che vale 56, insomma, anche lei. Sì, sì, io le darei anche di più. Anche di più, cioè vale più di te. E poi sta a loro giudicare. Sta a loro, loro giudicheranno. Intanto tu canti la canzone e poi riparti per questa tournée. Il Top Secret sarà poi una trasmissione che farà su una rete ancora... Ancora non si sa. Non si sa, perché il Top Secret è quello. Tra l'altro, ciao. Ciao. Baciotto e rincontrarsi. Baciotto e rincontrarsi. Baciotto e rincontrarsi. Oh Dio, come batte il cuore, mi guardi e non parli più. Certo, anch'io non avrei creduto di rincontrarti ora. Che strana cosa è questa qua. Cosa hai da dirmi, mi notai, ma cosa aspetti, mamma, mamma, ma cosa stai dicendo Credimi, mi sto piangendo, nel vento gli occhi, sai Dammi ancora un minuto, giusto per fermare il tempo, mi scrive con te Frasi sincere per noi due Anima sfogliati, per ti imputore poi Apri le ali e vai, per non fermarti più Rida più forte che puoi, io sono innamorata più che mai Cielo di lassù, raccogli tu che puoi Distanti i sogni miei E fermali in uno sguardo E regalali a lui A Superclassification c'è Flavia Affortunato Come io cerco di capire È il cuore che non vuol sentire C'è lei che ti aspetta già Vai, e non voltarti mai Avevo sperato alcune Che ritornasse con me E strada questa fantasia Ferma il suo tempo, perde il pudore Apri le ali e vai, per non fermarti più Grida più forte che puoi, io sono innamorata più che mai Cielo di lassù raccogli tu che puoi I stambi sono i miei e fermali in uno sguardo e regalare Apri le ali e vai, per non fermarti più